Come sapete è in scena I fratelli Karamazov tratto da romanzo Con grande ardimento e qualche spavento Che naturalmente c'è costato sia nella drammaturgia Che nell'allestimento di questo spettacolo Che cerca di racchiudere in qualche modo qualcosa di questo immenso affresco E nel nostro spettacolo c'è un vulnus terribile E cioè precisamente quello che in fondo è considerato il cuore O uno dei cuori, via diciamo, dei fratelli Karamazov La leggenda del grande inquisitore Non abbiamo potuto inserirla nello spettacolo E allora abbiamo pensato di affidarla a Franco Graziosi Perché naturalmente non possiamo prescindere Da questa storia fondamentale E chissà che magari possa succedere Che Franco si inserisca nella compagnia Ci segua E che noi possiamo un giorno portarlo in giro effettivamente Quando riprenderemo lo spettacolo Completando di questo episodio fondamentale Io vi dico due parole Probabilmente inutili Ma per inquadrare un po' questo grande romanzo nel romanzo Questo racconto all'interno del romanzo Se ne è già parlato stamattina No, Remo Bodei Già ne ha tracciato le coordinate Ecco, dobbiamo sapere Ed essere ben consci del fatto che questo racconto È il racconto che Ivan Karamazov Il fratello tormentato Il più spirituale Il più Forse il più vicino a Dostoievski E il più dannato da Dostoievski Ivan Karamazov Il fratello intellettuale Il fratello Che cerca di risolvere il proprio pensiero Come dice Alyosha Ha in questo incontro Con Alyosha Con il fratello minore Il momento Forse centrale Del suo ingresso nel romanzo Il capitolo si chiama I fratelli fanno conoscenza E poi la rivolta E in effetti Il romanzo è in gran parte La conoscenza che questi fratelli Cresciuti Separati E in fondo Non ben in confidenza Fanno di loro stessi Dei propri Appunto altri fratelli E di se stessi Attraverso gli incontri che hanno con loro E questo incontro Che nel romanzo si svolge in un'osteria È appunto tra Ivan e Alyosha E la leggenda del gran inquisitore È un poema Un poemetto Che Ivan Ha ideato E che racconta Al fratello Fratello seminarista Che ha seguito La vicenda del suo Stariez Nel monastero Ed è Una vicenda che Segue Un altro importantissimo Momento Che è quello del racconto Che Ivan fa Al fratello Questo lo trovate Nello spettacolo Delle violenze Fatte ai bambini Voi sapete I Karamazov Hanno Proprio nel loro cuore La vicenda E Lo spirito Di una masnada Di bambini Di ragazzini Che sono in qualche modo Il cuore pulsante Di quello che sarà anche Il finale Dei fratelli Karamazov Ecco E Ivan In questo Discorso In questo Cioè Escursus No Dice Io sono amante Dei pezzi di cronaca Li raccolgo Racconta appunto Delle violenze Dei bambini Fatte Ai bambini E dice alla fine Se le sofferenze Dei bambini Servissero A raggiungere La somma Delle sofferenze Necessarie Alla conquista Della verità Allora io dichiaro Che tutta la verità Non vale quel prezzo Da questa Forte Dura E ispirata Carrellata Attraverso Queste Violenze E quindi Questo Interrogativo Su quella che è La giustizia E il senso Poi Della Dell'esito Finale E di quelle che sono Le spiegazioni Che noi ci possiamo dare E quanto possa Anche la sofferenza Di un solo bambino Rendere Intollerabile Anche Il ragionimento Della grazia Ecco Dopo questo Grande Impatto Che Abbiamo qui Dice i due fratelli Ivan si avventura In questa narrazione Che è Frutto Della sua fantasia Due parole Per introdurla Franco Graziosi Partirà direttamente Dal testo Indiretta Cioè Dalle Dalla Dall'inizio Insomma Della Grande Monologo Del grande Inquisitore Quindi va un po' Inquadrato E L'azione si svolge A Siviglia In Spagna Nel XVI secolo Ai tempi Della grande Inquisizione Dei grandi Roghi Degli eretici Degli autodafè Nel momento più oscuro E più terribile Dove A un certo punto Appare Un uomo E questo uomo È immediatamente Riconosciuto Dalla folla Come lui Il Cristo Anche se Un cieco Un cieco Grida A lui E Lui Lo tocca E il cieco Riguadagna La vista Una bambina Morta Nella sua vara Coperta di fiori La madre Si appella A lui Lui la tocca La bambina Rivive E ha in mano I suoi fiori E guarda Stupita Il mondo Come una nuova nascita Bene In quel momento Arriva il grande Inquisitore Vede Lui Ordina Ai suoi servi Di prenderlo Di catturarlo Di portarlo In prigione Nello stesso tempo Il popolo Che teme Il grande inquisitore Si allarga Al suo passaggio Si inchina E lascia Che questo Evento Avvenga Dopodiché Verso sera Il grande inquisitore Non nei suoi paramenti Ma Nella sua rude tonaca Si avvia Verso la cella Del prigioniero E incomincia Questo Dialogo Come i nostri Li abbiamo chiamato Dialogo anche questo È un dialogo Tra Una lunga Sequela Di appassionato E furente Eh Discorso E Un lungo Straordinario Silenzio Franco Graziosi Grazie a tutti Grazie a tutti Che è tu? Che è tu? Che è tu? Non rispondere Taci E che potresti dire tu? So troppo bene Che cosa diresti Del resto Tu non hai il diritto Di aggiungere nulla A quello che già dicesti Una volta Ma perché sei venuto A disturbarci? Io non so Chi sei tu? E non voglio sapere Se tu sei lui O solo Una sua immagine Ma domani stesso Io ti condannerò E ti brucerò Sul rogo Come il peggiore Degli eretici Che è quello Stesso popolo Che oggi Baciava i tuoi piedi Domani Non esiterà A un mio cenno A latizzare Il tuo rogo Lo sai tu? Sì Tu forse lo sai Tutto è stato Da te Trasmesso Al Papa Tutto quindi È ora Nelle mani Del Papa E tu Non venirci A disturbare Almeno Non prima Del tempo Hai forse Il diritto Di rivelarci Anche Uno solo Dei segreti Del mondo Da cui Sei venuto No Non ce l'hai Se non vuoi Aggiungere Qualcosa A quello Che già fu Detto E togliere Agli uomini Quella libertà Che tanto Difendesti Quando eri Sulla terra Non eri Forse tu A ripetere Sempre Voglio Rendervi Liberi Bene Ora li hai Visti Questi uomini Liberi Sì Questa Faccenda Ti è costata Cara Ma noi Finalmente L'abbiamo condotta Termine In nome Tuo Per Quindici Secoli Siamo Stati Tormentati Con questa Libertà Ma ora È finita Definitivamente Finita Non credi Che sia Definitivamente Finita Tu mi guardi Con dolcezza E non mi degni Neppure Della tua Indignazione Ma sappi Che adesso Proprio Oggi Sì Questi uomini Sono convinti Più che mai Di essere Perfettamente Liberi E tuttavia Loro Stessi Ci hanno Consegnato La propria Libertà E l'hanno Deposta Umilmente Ai nostri Piedi Questo Siamo stati Noi Ad ottenerlo Era forse Questo Che tu desideravi Questa La tua Libertà E ora Infatti Per la prima Volta È diventato Possibile Pensare Alla felicità Umana L'uomo Fu creato Ribelle Possono Forse Essere Felici Dei Ribelli Tu Eri Stato Avvertito Avvertimenti E consigli Non ti sono Mancati Ma tu Non li Hai Ascoltati Tu Hai Rinnegato L'unica Via Attraverso La quale Era possibile Rendere felici Gli uomini Ma per fortuna Andandotene Hai rimesso La cosa Nelle nostre Mani Ci hai Legittimato Con la tua Parola Perché Sei venuto A disturbarci Lo spirito Intelligente E terribile Lo spirito Dell'autodistruzione E del non essere Il grande Spirito Parlò Con te Nel deserto E le scritture Tramandano Che egli Ti avrebbe Tentato E così Si poteva dire qualcosa di più vero Di quanto egli ti rivelò Nelle tre domande Che tu rinnegasti E che nelle scritture Vengono chiamate Tentazioni Tuttavia Se ci fu mai Se ci fu mai Sulla terra Un vero e clamoroso Miracolo Fu proprio quello Di quel giorno Il giorno Delle tre tentazioni Credi forse Che tutta la sapienza Della terra Riunita insieme Sarebbe in grado Sarebbe in grado Di concepire qualcosa Di paragonabile In forza E profondità A quelle tre domande Che ti furono Allora rivolte Nel deserto Dallo spirito Penetrante E potente In quelle tre domande Infatti È come riassunta E predetta Tutta la futura storia Dell'umanità In quelle tre domande Tutto è stato Vaticinato E predetto Con una tale precisione E tutto si è avverato A tal punto Che non è più possibile Aggiungere O togliere Una sola parola Giudica tu stesso Chi avesse ragione Tu O colui Che allora Ti interrogò Ricorda La prima domanda Vedi Queste pietre In questo nudo E infuocato Deserto Mutale In panni E l'umanità Ti seguirà Come un gregge Docile E riconoscente Nell'eterna paura Che tu possa Ritirare le mani Per privarla Dei tuoi panni Ma tu non volesti Privare L'uomo Della libertà E respingesti L'invito Perché Così hai ragionato tu Che libertà Può mai esserci Se l'ubbidienza È comprata Con i pani Tu rispondesti Che non di solo pane Vive l'uomo Ma sai Che proprio Nel nome di questo pane Terreno Insorgerà contro di te Lo spirito della terra E lotterà con te E ti vincerà Sai tu Che passeranno i secoli E l'umanità Proclamerà Per bocca Della sua sapienza Della sua scienza Che non esiste Il delitto E quindi Nemmeno il peccato Ma che ci sono Soltanto degli affamati Nutrili E poi Chiedi loro La virtù Ecco Cosa verrà scritto Sulla tua bandiera Che si leverà Contro di te Che abbatterà Il tuo tempio Al posto Del tempio tuo Verrà innalzata Una nuova Spaventosa torre Di Babele E sebbene Anche questa Come la prima Non sarà finita Di costruire Tu avresti potuto Evitare Questa nuova torre E accorciare Di mille anni Le sofferenze Degli uomini Perché costoro Torneranno Da noi Dopo essersi tormentati Per mille anni Attorno Alla loro torre Tu promettevi loro Il pane celeste Ma Lo ripeto ancora Esso potrà mai Agli occhi Della debole razza Umana Eternamente viziosa E abietta Essere paragonato A quello terreno E se migliaia E decine di migliaia Di esseri Ti seguiranno In nome del pane celeste Che ne sarà Dei milioni Dei miliardi Di esseri Che non avranno La forza Di subordinare Il pane terreno A quello celeste O forse Ti sono care Soltanto Le decine di migliaia Di uomini Grandi e forti Mentre I restanti milioni Di esseri deboli Numerosi Come la sabbia Del mare E che però Ti amano Non devono servire Che da materiale Per i grandi E i forti No A noi Sono cari Anche i deboli Essi Ci ammireranno E ci riterranno Degli dèi Perché mettendoci Al loro capo Abbiamo accettato Di sopportare Il peso Di quella libertà Che li ha spaventati E di dominare Su di loro Tanta sarà La paura Che avranno Di essere liberi Ma noi diremo Che obbediamo A te E che dominiamo In tuo nome Accettando i pani Tu avresti dato Una risposta All'universale Ed eterna Inquietudine Dell'uomo Dell'individuo Come dell'umanità Intera Di fronte A chi Prostrarsi Non vi è affanno Più tormentoso E continuo Per l'uomo Rimasto libero Che il ricercare Al più presto Un essere Di fronte al quale Prostrarsi Perché la preoccupazione Di queste misere creature Non è soltanto Di trovare un essere A cui questo O un altro Si possa inchinare Ma di trovarne Uno Che tutti gli uomini Siano disposti A venerare In modo universale E unanime Proprio questo bisogno Di comunione Nella venerazione È il più grande Tormento Di ogni uomo Come dell'intera Umanità Fin dal principio Dei secoli È per ottenere Questa adorazione Universale Che si sono Sterminati A vicenda Con la spada Essi Hanno creato Negli dei E si sono sfidati L'un l'altro Abbandonate i vostri dei E venite ad adorare I nostri Altrimenti Guai a voi E ai vostri dei E così sarà Fino alla fine Dei tempi Anche quando Gli dei Spariranno Dalla terra Non importa Si inchineranno Davanti agli idoli Ma guarda Che altro Hai fatto tu È sempre In nome Della libertà Io dico Che per l'uomo Non esiste Affanno più grande Che quello Di trovare qualcuno A cui rendere Al più presto Il dono Della libertà Che quella infelice Ha ricevuto Nascendo Ma Si impossessa Della libertà Degli uomini Solo Chi placa La loro Coscienza Con il pane Ti si offriva Un vessillo Indiscutibile Dagli il pane E l'uomo Si inchina Poiché nulla È più indiscutibile Del pane Ma Se qualcun altro Nello stesso tempo Si impadronisce Della sua coscienza Oh Allora E gli butterà via Persino il tuo pane E seguirà colui Che avrà sedotto La sua coscienza In questo Tu avevi ragione Il segreto Dell'esistenza Infatti Non sta Soltanto Nel vivere Ma in ciò Per cui Si vive Senza Senza un'idea Solida Della ragione Per cui Vive L'uomo Non la consentirà A vivere E si sopprimerà Pur di non restare Sulla terra Ma anche se Intorno a lui Non ci fossero Che pani Ma guarda Che cosa È avvenuto Invece Di impadronirti Della libertà Degli uomini Tu L'hai resa Ancora più grande Avevi forse Dimenticato Che la tranquillità E persino La morte È più cara All'uomo Della libera scelta Tra il bene E il male Non c'è nulla Più seducente Per l'uomo Che la libertà Della sua coscienza Ma non c'è neppure Nulla di più tormentoso Ed ecco che Al posto Di salvi principi Che acquietassero La coscienza umana Una volta per sempre Tu hai scelto Tutto quello Che c'è di più Insolito Enigmatico E indefinito Hai scelto Tutto ciò Che è superiore Alle forze Degli uomini Perciò Hai agito Come se non Li amassi affatto Tu Che eri venuto A dare La tua vita Per loro Invece di Impadronirti Della libertà Umana Tu l'hai accresciuta E hai gravato Con il peso Dei suoi tormenti La vita spirituale Dell'uomo Per sempre Tu hai voluto Il libero amore Dell'uomo Perché ti seguisse Liberamente A tratto E conquistato Da te Al posto Della solida Legge antica L'uomo Stesso Doveva Decidere D'ora in poi Liberamente Che cosa fosse Bene Che cosa fosse Male Avendo come unica Guida La tua immagine La tua immagine Ma possibile Che tu non Abbia pensato Che avrebbe contestato E perfino Ripudiato La tua immagine E la tua verità Se lo si fosse Oppresso Con un fardello Così terribile Come il libero arbitrio E' così Tu stesso Hai posto I fondamenti Per la rovina Del tuo regno Non darne la colpa A nessun altro Ci sono tre forze Solo tre forze Sulla terra Capaci di vincere E conquistare Per sempre La coscienza Di questi Deboli Ribelli Per garantire Loro La felicità E queste forze Sono Il miracolo Il mistero E l'autorità Tu hai rifiutato La prima La seconda E la terza E sei stato Il primo A darne L'esempio Quando lo spirito Terribile Sapientissimo Ti pose in cima Al tempio E ti disse Se vuoi sapere Se sei figlio di Dio Gettati giù Poiché di lui Sta scritto Che gli angeli Lo afferreranno E lo sorreggeranno Ed egli non cadrà E non si farà Alcun male Così saprai Allora Se sei tu Il figlio di Dio E proverai Quale sia La tua fede Nel padre tuo Tu Ascoltate queste parole Rifiutasti L'offerta Non ti assoggettasti E non ti buttasti giù Oh Certo Allora tu agisti Con magnifica fiere Come un Dio Come un Dio Ma gli uomini Questa debole stirpe Di ribelli Sono forse dei Gli uomini La natura umana È forse fatta Per rifiutare il miracolo E nei momenti terribili Della vita Affidarsi solo Alla libera decisione Del cuore Sperasti Sperasti E di rinunciare E di rinunciare Al miracolo Perché ancora una volta Perché ancora una volta Ribelli E di rinunciare Ma verrà la fine Ma verrà la fine Anche per l'esaltazione Voleva senza dubbio Voleva senza dubbio Farsi beffe di loro Per ogni tribù Essi sopportarono la tua croce Sopportarono la fame E il nudo deserto Per decine di anni Cibandosi di cavallette E di radici E certo Tu puoi additare Con orgoglio Questi figli Della libertà Dell'amore libero Del libero E magnifico sacrificio Di se stessi In nome tuo Ma ricordati Che erano in tutto Appena qualche migliaio Ma gli altri? Che colpa hanno gli altri Gli uomini deboli Se non sono riusciti A sopportare Ciò che hanno sopportato I forti Che colpa ha L'anima debole Se non ha la forza Di accogliere doni Così terribili Possibile che tu Sia giunto Solo dagli eletti E per gli eletti Ma se è così Questo è un mistero E noi non possiamo Comprenderlo E se è un mistero Anche noi avevamo Il diritto di predicarlo E di insegnare Agli uomini Che non è la libera Decisione dei loro cuori Ciò che conta Nell'amore Ma ha un mistero Cui essi Cui essi devono Sottomettersi Ciacamente Anche contraddicendo La propria coscienza E così Abbiamo fatto Abbiamo corretto La tua opera E vi abbiamo posto A fondamento Il miracolo Il mistero E l'autorità E gli uomini E gli uomini Si sono rallegrati Di essere nuovamente Condotti come un gregge E che dai loro cuori Fosse stato tolto Finalmente Quel dono così terribile Che aveva portato Così tanti tormenti Non avevamo ragione Ad insegnare Ad agire così Rispondi Forse non abbiamo amato L'umanità Riconoscendo tanto Umilmente La sua debolezza Alleviando Con amore Il suo fardello E concedendo Alla sua debole natura Sì anche Il peccato Ma con il nostro consenso Perché continui A fissarmi Senza parlare Con i tuoi occhi Miti Arrabbiati pure Io non voglio Il tuo amore Perché io non ti amo E potrei mai Nasconderti qualcosa Non so forse Con chi sto parlando Tutto quello Che ho da dirti Ti è già noto Lo leggo Nei tuoi occhi Proprio io Dovrei tacerti Il nostro segreto Ma forse tu vuoi Proprio sentirlo Dalle mie labbra Ascolta dunque Noi Non siamo con te Ma con lui Ecco il nostro segreto Da tempo Oramai Non siamo più con te Ma con lui Sono già otto secoli Sono precisamente Otto secoli Che abbiamo preso Da lui Ciò che tu rifiutasti Con sdegno Quell'ultimo dono Che egli ti offriva Mostrandoti tutti i regni Della terra Noi abbiamo preso Da lui Roma E la spada di Cesare E ci siamo proclamati Sovrani Della terra Gli unici sovrani Gli unici sovrani Anche se Non siamo ancora Riusciti a portare A pieno compimento La nostra opera Ma di chi è la colpa? Oh Quest'opera è solo agli inizi Ma è cominciata Si dovrà attendere Ancora a lungo La sua realizzazione Soffrirà ancora molto La terra Ma noi Raggiungeremo la meta Saremo Cesari E allora provvederemo All'universale felicità Degli uomini Eppure Tu Già allora Avresti potuto accettare La spada di Cesare Perché rifiutasti Quell'ultimo dono? Accogliendo il terzo consiglio Dello spirito possente Tu avresti compiuto Tutto ciò che l'uomo Cerca sulla terra Davanti a chi Inchinarsi A chi affidare La propria coscienza E in che modo Infine Riunirsi tutti In un indiscusso Comune Concorde Formicaio Poiché l'esigenza Ad una unione universale È il terzo E ultimo tormento Degli uomini Sempre l'umanità Nel suo insieme Ammirato a darsi Un ordinamento universale Accettando il mondo E la porpora di Cesare Tu avresti fondato Il regno universale E assicurato La pace universale E infatti Chi mai Domina gli uomini Se non coloro Che dominano Le loro coscienze E nelle cui mani È il loro pane Noi quindi abbiamo Preso la spada Di Cesare E una volta presa Naturalmente Abbiamo ripudiato Te E abbiamo seguito Lui Con noi Tutti saranno felici E non si ribelleranno più Né si stermineranno L'un l'altro Come facevano Ovunque Nella tua libertà Oh noi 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 li persuaderemo Che saranno davvero Liberi Solo quando Rinunceranno Alla loro libertà Per noi E a noi Si sottometteranno Ebbene Sarà verità O menzogna Ci convinceranno Da soli Che abbiamo ragione Perché Si ricorderanno A quali Orrori Di schiavitù E violenza Li aveva condotti La tua libertà La libertà Il libero pensiero E la scienza Condurranno gli uomini In tali labirinti E li porranno davanti A tali prodigi E indecifrabili misteri Che alcuni di loro Ribelli E impetuosi Si distruggeranno Da sé Altri ribelli Ma deboli Si distruggeranno Tra loro E i rimanenti Deboli E infelici Strisceranno Ai nostri piedi E ci imploreranno Sì Voi avevate ragione Voi soli Possedevate Il suo mistero Ed è a voi Che torniamo Salvateci Da noi stessi Naturalmente Ricevendo Da noi Il pane Vedranno Chiaramente Che noi Prendiamo Il loro stesso pane Il frutto Del loro stesso lavoro Per poi Ridistribuirlo A loro Senza alcun Miracolo Vedranno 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 che noi Non abbiamo Mutato In pani Le pietre Ma in realtà Più che del pane Stesso Saranno felici Di riceverlo Dalle nostre mani Troppo bene Troppo bene Sapranno apprezzare Cosa significa Sottomettersi Una volta per tutte E finché gli uomini Non capiranno Questo Saranno Infelici Chi più di tutti Ha favorito Questa incomprensione Dimmi Chi ha diviso Il gregge E l'ha disperso Per vie sconosciute Ma il gregge Tornerà A riunirsi A raccogliersi Tornerà A sottomettersi E questa volta Per sempre Allora Noi Daremo loro La felicità Tranquilla Umile Degli esseri Deboli Quali essi Sono stati creati Oh Noi li persuaderemo Infine A non essere Superbi Poiché Tu li hai Innalzati E così Hai insegnato Loro La superbia Proveremo Loro Che sono Deboli Che sono Solo Dei poveri Bambini Ma che La felicità Infantile È la Più dolce Di tutte Essi Diverranno Mansueti Guarderanno A noi E si stringeranno A noi Nella paura Come i pulcini Alla chioccia Ci ammireranno E temeranno E saranno Fieri Di noi Così potenti E intelligenti Da riuscire A domare Un greggio Così indocile E sterminato Tremeranno Come foglie Per la nostra Collera I loro Animi Si faranno Timidi I loro occhi Inclini al pianto Come quelli Dei bambini E delle donne Ma Con la medesima Facilità Passeranno A un nostro Cenno All'allegria E al riso Alla gioia luminosa E alle gioiose Canzoni infantili Certo Li obbligheremo A lavorare Ma Nelle ore Libere dal lavoro Organizzeremo La loro vita Come Un gioco infantile Con canti E cori E danze Innocenti O noi Consentiremo Loro Anche il peccato Certo Perché sono Deboli E inetti Ed essi Ci ameranno Come bambini Perché concederemo Loro Di peccare Diremo Che ogni peccato Se commesso Con il nostro Consenso Sarà Espiato E che Permettiamo Loro Di peccare Perché li amiamo E che il castigo Di questi peccati Lo assumeremo Sulle nostre spalle Ed essi ci adoreranno Come bene fattori Che si sono fatti carico Dei loro peccati Dinanzi a Dio E per noi Non avranno segreti Permetteremo Loro Vieteremo Di vivere Con le proprie mogli E amanti Di avere O non avere figli Sempre a giudicare Dalle loro Obedienze Ed essi Si sottometteranno Con letizia E gioia Perfino I più Tormentosi Segreti Della loro coscienza Tutto Tutto Porteranno A noi E noi Tutto Risolveremo Ed essi Si affideranno Alla nostra decisione Con gioia Perché li libererà Dal grave affanno E dal terribile Tormento Odierno Della libera scelta Individuale E tutti gli uomini Milioni di esseri Saranno felici Tranne Quel centinaio Di migliaia Che saranno Alla loro guida Perché Solo noi Depositari Del segreto Solo noi Saremo Infelici Ci saranno Miliardi di Pargoli Felici E centomila Martiri Che avranno Assunto Sulle proprie Spalle La maledizione Della conoscenza Del bene Del bene E del male Essi Moriranno In pace In pace Si spegneranno Nel tuo nome E oltre la tomba Non troveranno Che la morte Ma noi Manterremo Il segreto E per la loro stessa Felicità Li culleremo Nell'illusione Di una ricompensa Celeste Ed eterna Del resto Anche qualora Esistesse qualcosa Nell'altro mondo Non sarebbe certo Per simili creature Si dice E si profetizza Che tu verrai E vincerai di nuovo Che verrai Con i tuoi eletti Superbi E possenti Ma noi Diremo Che essi Hanno salvato Solamente se stessi Mentre noi Abbiamo salvato tutti E noi Che ci siamo Fatti carico Dei loro peccati Per la loro felicità Noi ci ergeremo Di fronte a te E diremo Giudicaci Se puoi E se osi Sappi che io Non ti temo Sappi che anch'io Sono stato nel deserto Che anch'io Mi sono nutrito Di cavallette Di radici Anch'io Ho benedetto La libertà Con cui tu hai Benedetto gli uomini E anch'io Mi ero preparato Ad entrare Nel numero Dei tuoi eletti Nel numero Dei potenti E dei forti Ma ho aperto Gli occhi E non ha voluto Servire la follia Sono tornato Sui miei passi E mi sono unito Alla schiera Di coloro Che hanno corretto Che hanno corretto La tua opera Ho lasciato Gli orgogliosi E mi sono rivolto Agli umili Per la loro felicità Ciò che ti dico Si compirà E sorgerà Il nostro regno Ti ripeto Domani stesso Tu vedrai Questo docile Egregge Che al mio Primo cenno Si precipiterà Ad attizzare I carboni ardenti Del tuo rogo Su cui ti farò bruciare Perché sei venuto A disturbarci Se c'è qualcuno Che più di ogni altro Ha meritato il rogo Quello sei tu Domani Ti farò bruciare Dixi L'inquisitore tace E aspetta Per qualche tempo Che il suo prigioniero Risponda Il suo silenzio Gli pesa Ha osservato Come il prigioniero Sia Sempre restato In ascolto Fissandolo Negli occhi Con il suo sguardo Calmo E penetrante Senza mostrare Il desiderio Di ribattere Il vecchio Vorrebbe che quello Gli dicesse qualche cosa Fosse anche Di amaro Di terribile Ma egli Tutto a un tratto Si avvicina al vecchio In silenzio E lo bacia dolcemente Sulle sue labbra Esangui di novantenne Ecco tutta la sua risposta Il vecchio sussulta Un fremito Contrae gli angoli Delle sue labbra Va verso la porta La spalanca E gli dice Battene E non tornare più Non tornare mai più Mai più E lo lascia andare Per le oscure vie Della città Il prigioniero Si allontana Grazie a tutti Grazie. Grazie. Grazie.